Aglium ursinum Aglio orsino erbaccia bulbosa, perenne e aromatica, alta 30-40 cm, fusto bi o triangoloso, fiorisce da maggio a giugno, presente in tutta la penisola fino a 800 metri e più, su terreno ombroso e umido, pianta medicinale e alimentare, le foglie giovani si possono mangiare sia bolite che crude tagliuzzandole e mescolandole con altre pietanze al posto dell'erba cipollina. È bene sapere però che le foglie del mughetto sono similari ma tossiche. Alisso montano, alisso montano o montanino, su frutice perenne con base legnosa e prostrata, getti fioriferi ascendenti e anui, alta 10-20 cm e fiorisce da aprile a maggio. Con un racemo allungato di circa 10 cm. Da noi è presente su quasi tutto il territorio, Carso Triestino compreso, da 100 a 1500 metri, su rocce, pendii rocciosi e prati pietrosi aridi. Il nome deriva dalle parole greche a più lissa, cioè senza rabbia, in quanto ritenevano che la pianta avesse poteri curativi. Aristolochia clematitis. Aristolochia clematite o stralloggi, erbaccia, perenne, eretta, semplice e ramificata alla base. Ha odore sgradevole e la sua altezza varia da 20 a 90 cm. Fiorisce da aprile a maggio, inizialmente con fiori eretti, poi penduli. Presente quasi ovunque, dal piano fino a 900 metri, in boschi umidi, siepi e incolti. Un tempo era usata come pianta medicinale Oggi si sa che è velenosa e non utilizzabile dalla medicina popolare. Bromus erectus forasacco eretto, raminaccia polimorfa, cespitosa, perenne, alta da 30 a 60 cm, fiori in panocchia ramosa contenente numerose spighette fiorifere. La fioritura viene da maggio a giugno. Presente in tutta l'Italia dal piano fino a 1600 metri, su prati e pendii pietrosi aridi e assollati. Bromus deriva dal greco, cibo, nutrimento, nome dato ad una graminacea alimentare. I proprietari di cane devono prestare molta attenzione alle graminacee in quanto l'apparato fiorale è dotato di una rista che può penetrare nelle pelle, orecchie e cavità orali, spesso con gravi conseguenze. Buglossoides purpuro cerulea. Erba perla azzurra, alta 20-50 cm, erbaccia perenne, densamente pelosa, con fusti fruttiferi eretti e fusti sterli prostrati. Da aprile a giugno emette fiori poco più grandi di un centimetro con corolla scolorata vicino al calice, il resto rosso porpora e in seguito azzurro. Presenta ovunque fino a mille metri su boschi radi e luoghi rupesti e ombrosi. Dalle radici si estrae un colorante rosa chiaro innocuo, usato fra l'altro in liquoreria. Cardamine bulbifera. La dentaria minore è un'erbaccia perenne, alta mediamente una cinquantina di centimetri, con fusto eretto e pubescente, violetto nella parte inferiore, e foglie picciolate pennate, verdasto in alto, con foglie indivise e quasi prive di picciolo. Tutte grossolanamente dentate e portante le ascelle bulbilli marrone scuro, che alla maturazione, cadendo sul terreno, danno vita a nuove piante. Fiori in racemo terminale peduncolati e con quattro petali color rosa tendenti al violetto. Fiorisce da aprile a giugno in boschi di latifoglie di tutta l'Italia da 200 metri a 1400 e più. Cistus Montpelliensis Il cisto di Montpellier, conosciuto anche come cisto marino, è una pianta nana, legnosa, eretta, ramosa, con portamento cespuglioso, sempre verde, vischiosa e aromatica. La sua altezza può superare il metro e in primavera emette fiori grandi 2-3 cm con petali dall'aspetto stropicciato e facilmente caduchi distribuita su parte dell'Italia centro-meridionale e isole, con preferenza delle zone costiere, tal piano fino a 800 metri, su terreni aridi e solatii. Coronilla Emerus, cornetta dondolina, pianta nana arbustiva, con fusti eretti e legnosi, se giovani striati, può raggiungere sicuramente i 2 metri. Foglie picciolate, ovali e caduche, impari pennate, con più segmenti opposti per lato più uno all'apice. Generalmente fiorisce da maggio a giugno. I frutti sono legumi lunghi 8 cm, contenenti una decina di semi a uno. Presente in tutta Italia fino a 1600 metri, su cespugli e terreni sassosi soleggiati. Crocus reticulatus. Zafferano triestino, pianta erbacea bulbosa e perenne, alta 10-15 cm, bulbo con fibre robuste, brunastre e unite in modo da formare una rete, foglie lineari larghe poco più di un mm e inferiori all'apice fiorale. Da febbraio a marzo sbocciano fiori bianco-violetti con solo la parte esterna irregolarmente variegata viola-marrone. Pianta presente dal piano fino a 600 metri su prati aridi del Carso e piccole zone dell'abruzzo. Cidonia oblonga. Il melocotogno è più spesso un arbusto che un albero, alto da 2-6 metri o poco più. Fogli ovali più o meno pelose e caduche. Da aprile a maggio sbocciano fiori peduncolati e rosati grandi 5-6 cm. Pianta di origine asiatica è coltivata per i suoi frutti in quasi tutta l'Italia, dal piano fino a 1200 metri, conosciuta sin dall'antichità greca per le sue proprietà officinali e commestibili. Oggi la parte più conosciuta e utilizzata è senz'altro il frutto. Daphne alpina. La Daphne alpina è un piccolo arbusto cespuglioso con fusti legnosi e piuttosto contorti. La sua altezza varia da qualche decimetro a meno di un metro. Foglie caducche, picciolate, spatolate e quasi sempre pelosette, da aprile a giugno emette candidi di fiori profumati di vaniglia. È presente, qua e là, in tutto l'arco alpino e altre regioni italiane, su rupi e terreni sassosi, da 300 a 1600 metri, Pianta estremamente tossica, soprattutto i frutti rossi, dette drupe. Delfinium STAPHYSAGRIA La Speronella Staphisagria è un'erbaccia annuale, talvolta biennale, e dall'odore sgradevole. Pelosa, con fusto robusto, eretto, alta da 40 cm a un metro. Foglie picciolate, lucide, palmate, divise in più segmenti, quasi sempre con denti verso l'apice. Fiori primaverilli in racemo, peduncolati e brevemente speronati, presenti in alcune regioni italiane dal piano fino a 800 metri, su macerie e luoghi gaiosi. Pianta estremamente tossica, Euphorbia ciparissias, erba cipressina, pianta con radice rizomatosa sotterranea strisciante, perenne, erbacea, eretta e ramificata. Alta da 20 a 50 cm, foglie abbondanti e lineari. Fiorisce dalla primavera a inizio estate su un'ombrella composta da parecchi raggi, mai contati. Presente in tutto il nord Italia, Carso compreso, e Italia centrale, dal piano fino a oltre 2000 metri, su zone prative aride, anche pietrose. Il fusto, se reciso, emette lattice bianco, velenoso. Galanthus nivalis. Il bucaneve è una bulbosa perenne, velenosa, erbaccia, alta forse 30 cm, con foglie nastriforme ottuse. In primavera, se non già in febbraio, sboccia un unico fiore apicale, peduncolato e pendulo, composto da tre tepali esterni bianchi e tre interni più corti, cuoriformi, macchiati di verde, presente ovunque fino a 1300 metri e più. Su prati e luoghi umidi, le macchie verdi interne sono utilizzate dagli insetti impollinatori per l'orientamento. Genziana tergestina, genziana di Trieste: perenne, erbaccia con asse fiorale eretto portante un unico fiore, alta da qualche centimetro a poco più di 10. Le foglie basali radicali e rosetta sono prive di picciolo con lamina strettamente lanceolata. Le cauline similari, opposte e più piccole. Fiorisce da aprile a maggio, ma in stagioni propizie la troviamo già in marzo, su prati aridi e soprattutto sassosi. È un endemismo elirico, il cui areale si estende fino in Italia, occupando una piccola parte del Carso, Triestino e Coliziano. Da noi non superi i 600 metri sul livello del mare. Globulare Puntata Vedovella dei prati, pianta perenne, erbaccia, alta da 10 a 30 cm o poco più. Foglie basali in rosetta, sempre verdi, lungamente picciolate, con lamina spatolata e apice lobato più o meno dentellato. Le cauline piccole, prive di picciolo e lanceolate. Fiorisce da primavera e inizio estate, dal piano fino a 1400 m, raramente di più su zone pietrose e soleggiate di tutta la penisola. La pianta, per le sue proprietà, è più tossica che officinale. Eleborus persterni. Pianta molto velenosa, perenne, erbacea, robusta, ramificata, con parti più o meno soffuse di porpora marrone, alta 30-40 cm. Eleborus piuttosto variabile in quanto tenuto per ibridazione fra largutifoglio e Lividus, foglie grandi, picciolate, divise in tre segmenti marginalmente spinosi. Fiorisce da fine inverno ad inizio primavera, preferisce terreni esposti al sole o mezz'ombra e resiste anche a temperature inferiori allo zero. Epatica nobilis, erba trinità, pianta rizomatosa, perenne, erbacea e come buona parte delle ranuncolacee velenosa. Foglie basali radicali, trilobate, le cauline sottostanti il fiore a modi calice, piccole e intere. In primavera il rizoma emette assi fiorali eretti e lunghi una decina di centimetri, portanti un unico fiore azzurro-violetto, spesso con tonalità variabile. Da noi è presente in tutta la penisola, su sottoboschi vari, da oltre il piano fino a 1500 metri e più. Iris unguicularis, giaggiolo algerino, pianta perenne, rizomatosa, tossica, erbacea, alta una trentina di centimetri. Foglie abbondanti e sempre verdi, strettamente nastriformi e generalmente arcuate, molto più lunghe dello scappo fiorale. Dall'inverno alla primavera sbocciano grandi fiori profumati. Pianta proveniente non solo dall'Algeria, dalla quale prende il nome volgare. Ma anche da altri paesi mediterranei, pertanto ha bisogno di sole e inverni miti. Irina mollis, subpecie mollis. Il Cardo del carso è una perenne erbaccia, con caule eretto ricoperto da morbida pelluria, alta 20-70 cm o poco più, ha foglie basali abbondanti, più alcune sulla parte bassa del caule, le prime profondamente incise, le seconde lineari. Da maggio a giugno emette un capolino profumato con la parte sottostante ragnatelosa, specie lirica che si propaga fino al carso triestino, trovando sui pascoli pietrosi aridi dell'altipiano il suo habitat.